Buonasera. Hello. Buonasera. Buonasera. Oh, che bello. Come va? Evviva! Meraviglia. Contentissimi di essere qua. Contentissimi di essere qua, Quanti grazie. siete? Ma perché siete venuti in tanti? Aspetta, lascia stare. Meno Perché male. ci siete voi, ha detto al signor Bugiardo, mia zia. Sì, vabbè, ho capito. Falli rispondere anche a loro Bravo, perché pure loro bravo. devono partecipare. Come va tutto bene? Noi siamo i ditelo voi. Esatto. Sì, io sono voi, lui è ditelo e lui è i. Allora, ditelo voi insieme. Non è che lui è voi, io sono io e lui. No, ditelo voi. Ho capito. Sì, vabbè, a Devi parte spiegare questo, ancora o Ma magari va bene così, va hanno bene. capito, no? Sì. a parte questo fatto qua, noi siamo qui per fare anche un plauso a Sì, questa bella bravo, Catania. Grande applauso. No. Grande applauso a Catania. Vabbè, Mimmo, va bene l'applauso a Catania. Applauso. Lui diceva applauso, è Cioè, un'altra cosa. un complimento. Un Complimenti e complimento. applauso. Applauso, complimenti, complimenti, ma applauso. Ce la fai dire una cosa? Voi a Possiamo. Catania cosa avete di bello anche tra le tante cose? C'è L'Etna, l'Etna. noi invece a Napoli abbiamo il Capucchione. Cavucchione, che c'è? È una forma di. Ma che c'è? Che cosa comunque è fai? una forma di. Ma la forma di chi? E di cosa? Tipo Vesuvio. Ma quale tipo Dai, Vesuvio? tutti insieme. Che cosa? Capucchio, Allora, Capucchio, no, vi prego, non cadete in questo gioco ridicolo. Allora, guarda. Chi non salta Capucchione, eh? Allora, lei vi prego. E chi non salta è Capuccione. Sono stufo, vai. Lì. Scusate, signori, veramente. Scusate, veramente è stato anche Non una... so- Vai via! Scusate, Grazie. vabbè, dicevamo, volevamo fare un plauso a questa bella Catania, anche perché noi, come si dice, viviamo a Napoli, una città caotica. Beh, no? un po' caotica per certi versi sicuramente, perché anche quando lavoriamo spesso siamo abituati a una platea un po' più rumorosa, un po' più chiassosa, invece arrivare qui e trovare un pubblico così bello, Si sta bene, hai la si sta sensazione bene. di stare a casa. Ti lei senti no? protetto, Bravo, sai che qua non ti bravo. può capitare nulla di male. perché Siamo tra amici. Cosa può capitare? Niente, chi è? Cazzo. Fermi! Fermi! Vate a fermare! Ma chi è? Cazzo, dove? Sai- Fermi! Sì. Fermi! Venga più qua, venga. Sì, scusate. Venga. Un po' più alla sua sinistra, ecco, avanti, venga. venga, avanti, no, indietro, più avanti. Vate a fermare, zitti! Allora, Giovano, siamo fermi. Ah, state fermi? Siamo Sì. fermi. Ah, scusate che stasera sentivo un po' freschetto, ho messo il doppio velo insieme, manco cazzo a cazzotto, zero. Scusa, a saperlo mettevo l'extra sottile. Sì. Forse Anche quella a rete va Qui, bene. Ma con tutte- calma. ah, Sì, scusate. sì, con calma, sì. Il ladro comunque si mette sempre in mezzo, lo sapete, no? No, certo. Fermo, fermo! Sì. Fermo! Ma che? Io faccio la rapina e questo si fa il balletto, si fa. No, non è un balletto, è l'emozione. È la prima volta che subisce una rapina. È la prima rapina. È la prima. Complimenti vivissimi. Grazie, gentilissimo. Veramente. Anzi, la sera uscite più spesso che noi abbiamo bisogno di cretini per rubare, capite? Grazie, gentilissimo. No, non basta però. Adesso basta scherzare. Sì. Alzi le mani. Alzi le mani. Cosa ha detto? Azzi. Cos'è Azzi? azzi? Azzi è un verbo. Che verbo è? Verbo è. Bobbe c'è del verbo azzare. Voce del verbo Azzare. azzare. Io azzo, tu azzi, egli azzo. Azzate e si azzi. Azzi! Azzo! Così. No, troppo azzi. Meno azzi, azzi così, fermo. Ho la borsa o la vita. La vita! La borsa. No, ho detto la vita! È sbagliata la risposta. certo. È la borsa. La borsa. No, no, scusi, lui ha fatto una domanda. È soggettivo, uno come vuole rispondere così è risponde. soggettivo. Ho la borsa la vita e un ladro vuole la borsa. Dagli la borsa e andiamo via. Dai. C'entra, lui mi ha fatto una domanda, allora rispondo come voglio io perché so pensare No, non è- e dico la vita. È una scelta. Hai ragione, è una domanda, ma è una domanda retorica. Cioè la borsa la vita si fa per dire vogliono la borsa. Che retorica? Dai la borsa. Non è dici. retorica come Ma come non è domanda. retorica? Se il signore Non è era retorica. sicuro di sé, diceva Vabbè, mi dia la
borsa. Ma non è che poi ci ha fatto una domanda, è indeciso. Fatti, tu non metterti in mezzo tra me e il signore, perché non alzare le mani, capito? Non alzare le mani, capito? Allora, non ti permettere, io ti do un ceffone. Non esiste perché allora non si fa perché non si risponde. Secondo te, se era come dicevi tu, il signore si mette a fare le domande. Certo, perché si faccio le domande. Le domande le fanno. No, non le fanno, io non capisco. Stavo qua. Che è successo? Cosa è successo? Che è successo? Oggi perso la pistola. Oddio. Come? Ho perso la pistola, ce l'avevi in mano. Cioè, voi quando siete entrato avevate una pistola? Certo, io faceva la rapina senza pistola, è ovvio. Questo è anche vero. È sicuro perché lei è sceso già insicuro con la No, domanda. Poi non vorrei che ti sbagliato. Io c'avevo la pistola. Oddio, Vabbè, com'è fatta la pistola? La pistola com'è fatta? Come? Signore, Sì. scusi, ce l'avevo io. Ladro! Animale! Ma che brutta gente che gira la notte per strada! Ma guarda. Incredibile, quello si è preso la pistola di mano, io non me ne sono proprio alla Mariolo! Ma che se l'immagina? Ma neanche Quello io. sembrava una persona per bene, di spalle, senza capelli, Un vecchietto Un per vecchietto, bene. mi sembrava, un vecchietto. guarda. Io lo conosco da 30 anni, non me lo sarei mai aspettato. Certo. Permettete? Prego. Lello, credimi, fai schifo. Bravo, fai schifo, hai ragione. Però voi fate ancora più schifo. Perché? Che ti dà la capa grossa, è un fatto di proporzioni. Che c'entra? Va Che bene? c'entra questa cosa? Adesso rispondete alla domanda. E voi state zitti. Io stavo aiutando. Non parlate sempre di tutto andare, zitto. Mamma mia. Allora, ritorniamo. Concentratevi, la domanda è facile. Le mani come le devo tenere? Azzi! No, troppo azzi, meno azzi. Azzi così, fermo. Sì. Allora, la domanda. Ho la borsa o la vita? La vita! Ah, va, fangu! È la borsa! È la borsa! l'ho detto, è Ma la che cazzo, borsa! che non è Si sta cosa, non sbagliando capisco. E allora ti sparo! spara! No, io sparo! Ma che spara? Io non ho paura, Ma sapete? di guarda, ma figurati. Pa! Ho sparato! Ve l'ho detto! Ve l'ho detto! Forza assassino! Ma che è? Eccolo qua! Ma che cazzo è morto che scusa? L'ho trovato! Niente? Pa! Ma che fa? Torna a rete? Che è? A Ma che è giostra? cariglione, la giostra mi fa. Pa! Trrr, trrr, pa! Ma come farà a correre con tutto quel piombo in corpo? Avrei il culo catalitico! È incredibile! Ma come si usciamo di fa? qua! Grazie, io allora sono tanto contento di stare qua, ovviamente stando qua non sto a casa con le mie due bambine, allora ho due figlie, una si chiama Sofia, ha 8 anni, Gloria ne ha 4 e diciamocelo perché la televisione deve servire pure a questo. I figli sono il vero tesoro della nostra anima, o no? Sono il nostro tesoro più grande, sono la ricchezza nostra, diciamocelo, però in televisione bisogna dire la verità. I figli sono la nostra ricchezza, ma è vero pure che i figli rompono cazzo, no? Ci distruggono la vita! Ci distruggono, si dai muccusel, così, camurria, come chiama tu? Due che comandano loro, papà voglio la bambola quando torna da catena, va a fatica, va! Loro che comandano loro la nostra vita. Io ne avevo una, poi ne ho fatto pure quest'altra. Ormai non so perché i figli decidono che tu non devi dormire mai nella vita. Cioè, loro era fastidio che o padre e la mamma dormono, non so perché. Io non dormo. No, ormai avevamo raggiunto un equilibrio, poi abbiamo fatto la seconda, non si dorme più. Perché questa, tipo, noi mettevamo il ciuccio, il ciuccio si tranquillizzava, ma lo perde ogni 12 secondi, lo sputo ciuccio. E io per risolvere gli ho messo lo scotch, torna a bocca. Non ce la faccio più, di nuovo l'abitudine col portanfam,
che Portanfan, che noi l'abbiamo comprata in un'azienda nota che fa Portanfan. Portanfan è fatto, te lo danno già aperto perché non si chiude mai più. Cioè quello che te lo vende dice no, poi è facile perché non lo sa chiudere nemmeno lui. Infatti tu trovi questo coso in inverno sotto la grandine, che tua moglie già in macchina con il bambino, che piove, tu non... Amore, muoviti, ma come cazzo si chiude? Allora io devo dire che i figli, io sono contento perché poi per esempio ho conosciuto aggeggi che non conoscevo nella mia vita. Per esempio l'aerosol, la macchinetta dell'aerosol, io non l'avevo mai usato con i bimbi. Io non so se ci sono pediatri qui. C'è qualche pediatra? Mi piace che c'è una bellissima ignoranza. Allora io, è bello perché comunque il pubblico è più ignorante, però pediatra zero. Allora diteglielo se conosce. Pediatra è una categoria in merda, perché tu chiama un pediatra, l'unica cosa che si augura è che tu ti devi togliere dalla sua vita, cioè non ne dà fastidio. Infatti tu chiami, c'ho la tosse, la bimba c'ha la tosse, fate l'aerosol. Cioè qualsiasi cosa all'aerosol, dici ma sei sbucciato il ginocchio, fallo l'aerosol, metto il ginocchio dall'aerosol. Il problema è che tu fai il primo lo tratti come prima la trattiamo come una principessa, la seconda tu arronzi, cioè non la tratti come la prima. Già mi ricordo la scelta del ginecologo, con la prima scegliamo un luminare di fama mondiale, che la seconda prendemmo uno che teneva la terza media serale. Primo mia moglie si faceva le analisi ogni 3 giorni, con il secondo niente. Ha detto ma Peppo come vuole Dio, non fa niente. Cioè, per esempio la scelta, anche i cartoni animati, 5 minuti al giorno, con la prima Peppe 5 minuti al giorno, la seconda l'ha ammazzicata proprio dentro la televisione. Peppa Pig tutta la giornata, no work, non si butta niente. La scelta della scuola. Io abito a San Giorgio a Cremano, che è in provincia di Napoli, la migliore scuola privata per la prima, la migliore in assoluto, 350 euro al mese. Solo che la bimba è stata malata ogni 3 giorni, è andata 8 volte in un anno. Io a un certo punto ho detto amore, non è che questi della scuola ci hanno chiamato per restituirci i soldi, perché mia moglie non ho sentito nessuno. Sono andato io, ho detto salve direttrice, sono il papà delle 350 euro, ma questi soldi fanno solo l'andato, fanno solo il ritorno. Con la seconda abbiamo messo una scuola a Scampia, il preside tiene pure una piazza e spaccio, speriamo che la riescono a inserire, solo questo per recuperare le spese. Ma no, ma figurate, non siete nemmeno pediatri, quindi... La cosa però che voglio dire è che tutti quelli che fanno nel mondo dello spettacolo, la gente chiede ma tu che rapporto hai con tua figlia? Io con le mie bimbe ci sono al 100%, molti chiedono ma tu fai tutto, cambi pure il pannolino. Allora ve lo posso dire stasera che siamo insieme nella trasmissione seguitissima, io cambio il pannolino, assolutamente sì, è la mia specialità, coppa a merda, sono il numero 1, cambio o vanno lì, mia figlia poi la seconda, non so i vostri, ma caga la mattina, io non so, la pediatra l'ha chiamata Lady Caca. Grazie. Volevo parlarvi di chess. Argomento così è una cosa che utilizziamo tutti, siamo tutti pratici perché almeno una volta al giorno tutti ci passiamo, specialmente le donne. Le donne quando vanno in bagno pare che stanno a fare una rapina, partono 4. Una va in bagno, una te la porta, l'altra te la corridoio coperto, sembra tutto organizzato. Poi sono organizzate geneticamente. Al ristorante basta che si guardano in faccia, una fa così, si capisce che vanno a dire in bagno. Se io faccio così a Roma, che tu sai, però a volte mi è capitato di andare in bagno e trovare la porta senza chiave. Allora, se uno deve fare una cosa in piedi magari ci può stare, però se devi sedere che c'è bisogno di qualche tempo in più è brutto. E io mi sono organizzato per questo tipo di inconveniente con un reggiporta portatile tascabile, antifiamma. Faccio vedere subito di cosa si tratta. È uno strumento, non ricordo come funziona, ecco, composto da diversi pezzi.
va montato per l'occasione. Come funziona? Ti siedi, metti questo sulla fronte e questo tiene la porta così. In modo che se qualcuno apre la porta all'improvviso tu da tenere un poco duro per contrastare. È completo anche di portarotolo di carta igienica, che a volte uno arriva attrezzato. Quando finisci lo richiudi, ne esci, stai sicuro, stai tranquillo. Poi. Altre volte invece è capitato che uno ti trovi a casa a cena, ospite di un appartamento magari abitato da sole donne, specialmente nelle città universitarie capita che c'è l'appartamento dove convivono diverse ragazze, così organizzano una cena, ti invitano, tu sei l'unico uomo, capita stasera, sa fortuna, capita una volta ogni 20 anni, a volte mai, ti capita di usare il bagno ed è lì è rischioso, che se vai in bagno e ti scappa una goccia è una tragedia, meglio che ci bruciava da macchina. E poi essendo l'unico uomo si capisce subito chi è stato, non c'è bisogno neanche di fare indagini. E anche lì bisogna evitare questo inconveniente. Io per mettermi a riparo da questo tipo di inconveniente ho inventato il paraspruzzi d'accesso. Come funziona? Uno va in bagno, si posiziona, certe volte hai bevuto qualcosa in più, manca l'equilibrio. Uno arriva dal bagno, si posiziona, gambe divaricate, camusura, ognuno si regola a caso. Se hai bevuto qualcosa in più, stai dicendo, metti anche la mano sul muro, 3 punti d'appoggio, migliora la stabilità. Quando sei pronto, dai il via. Però, dai il via. Non è che è sempre preciso il ritmo garantito. Certo, uno è convinto di essere tutto centrato, allineato, equilibrato, e il getto di parte a destra. Poi il recupero, però ormai il danno è fatto. Certe volte ne partono 2, una a destra e una a sinistra, con un zapacco a dare conto prima. Allora, per evitare queste brutte figure a casa di altri, che è brutto fare figure del maleducato, io vi presento il paraspruzzi da bagno. Come funziona? Vai in bagno, ti posizioni davanti alla tazza, gambe divaricate come ho spiegato prima. Quando sei pronto, o colleghi alla cintura così, e si collega a tazza di cesso. In modo che uno è sicuro non si perde manco una goccia. Ti rilassi, guardi l'arredamento, un bagno schiuma, sai che a casa di altri è bello curiosare. La dimensione è un po' ambiziosa, però fece uno dove stanno tutti comodi. Quando finisci, il paraspruzzi è corredato da un'apposita tasca, che sempre poi diciamo, vabbè, recuperi, rimetti in tasca e torna a tavola. Non c'è stato niente. Grazie a tutti, arrivederci. Buonasera, buonasera. Sono la Tata, buonasera, Quante mamme disperate, quanti genitori disgraziati, lo so. Perché adesso si fanno i figli troppo avanti nell'età? Una volta si faceva da 20 anni, era facile, adesso si fanno a 40 anni, è duro. Allora ci sono le mamme che dicono, ah, se lo facevo un bel bimbetto subito. Ci sono i papà che dicono, ah, se lo facevo un bel salto dalla quaglia allora. Però donne, ricordatevi che un figlio dà un senso alla vostra esistenza. Che senso ci dà il marito non si è ancora capito. E poi diciamolo, ma com'è, Com'è? Una casa senza bambini, com'è, Tranquilla. Però guarda che è difficile fare i genitori adesso, ma anche essere bambini è complicato, perché i bambini adesso c'hanno troppi giochi, se li stufano, c'hanno la PlayStation, c'hanno il Game Boy, c'hanno la Wii, ci giocano un po' e poi se li stufano. Ai miei tempi il bambino per giocare c'aveva solo il suo pistolino e non se lo stufava mica, ci giocava fin quando andava ai militari, che ci sono di quelli che ci giocano ancora adesso, capito? Comunque, se avete problemi con i vostri marmocchietti, chiamate la Tata. Io rimango a casa vostra in osservazione, non mi muovo, non respiro, cerco di rendermi invisibile un po' come il gatto quando ha capito che lo vogliono castrare e prendo nota dello sfacelo coi genitori che non cercano neanche più di mettere in ordine casa, perché si sa, riordinare casa quando ci sono dei bambini
È un po' come fare la costumista in un film porno, è un lavoro completamente inutile. Coi bambini ci vogliono le regole della tata, coi bambini ci vogliono dei bei paletti, magari di frassino come coi vampiri. Ma passiamo da letterina, perché tanti genitori mi scrivono letterine. Questa letterina me la scrive Piera da Craniate sul Membro, che si lamenta che i compagni di suo figlio vengono a scuola in SUV e hanno il grembiulino firmato. Dice, invece noi sembriamo i figli della schifosa. Cosa fare? Fate capire al vostro pastrocchietto, al vostro barbocchietto, che lui è fortunato anche se è nato a casa vostra, perché guarda che i figli dei ricchi sembra, ma poi poveretti gli tocca di chiamarsi tipo Chanel Totti, Oceano Elkan, Nathan Falco Briatore. Ci avrai anche 2 lire, ma c'hai un nome di merda per tutta la vita. Tante volte è meglio chiamarsi Mariolino, Paolino. I figli dei poveri sono la ricchezza dei loro genitori. Possono sempre venderli. Ma passiamo a un'altra letterina. Questa letterina me la scrive Lucia da Saltate nel Talco, che chiede, in auto dove deve stare il bambino? Mai al volante. In auto i bambini devono stare legati bene nei sedili posteriori, altrimenti possono combinare dei casini che causano tamponamenti. È anche vero che ci sono dei tamponamenti nei sedili posteriori che possono causare bambini, ma questo è un altro discorso. E adesso vi lascio col grande consiglio della tata, che è sempre lo stesso. Genitori, vendetta. Cercate di vivere abbastanza a lungo per diventare un problema per i vostri figli. Trovare difficile alzarsi dal letto la mattina è un disturbo. Si chiama disania. E io che pensavo di non aver voglia di fare un cazzo. E invece sono malato. Divorzia dalla moglie perché anoressica, lei chiede gli alimenti. Ingegnere, ho bisogno di una stima. Lei è un grande. Quando l'urologo indica la luna, non perdete di vista il dito. Il 25% circa dei pinguini è omosessuale. Gli altri semplicemente vestono elegante. Si è spento oggi lo svedese che un mese fa si era dato fuoco per protesta. La Corte europea ha dichiarato illegittimo il canone Rai e senza aver visto i programmi. Ieri mia figlia ha voluto giocare con me a Shanghai, bella città ma cazzo lontana. Le persone che si lamentano di quello che dici vivono più a lungo. Minchia, mia nonna non morirà mai. I bambini ridono 400 volte al giorno, gli adulti 15. Ti accompagno a scuola, ti vengo a prendere, ti do le bollette della luce, del gas, dell'acqua, ti faccio preparare da mangiare, ti faccio fare la lavatrice, apparecchia, sparecchia, ti accompagno a calcio, ti accompagno a danza, a ginnastica artistica e vediamo che cazzo c'hai da ridere ancora. Secondo uno studio, il mio pene sarebbe 2 centimetri più corto di mio nonno. Quindi, secondo questo studio, io ho un pene di 1,68 m. E non è vero. Perché a stento arriva a 1,60 m.
Una formica può sollevare un peso di 10 volte superiore al suo. Ok, l'ho detto, adesso mettimi giù. Arriva il cinema in 4D, fulmini, vento e pioggia sugli spettatori. Non credo che andrò a vedere un porno. La rivista più bella che ho mai letto è Playboy, non ci sono cazzi. Parlare da soli ti rende più intelligente, davvero, non mi dirti giù. Ciao a tutti, grazie. Bisognerebbe imparare a guardare il mondo con 4 occhi, quelli dell'uomo e quelli della donna. Bisognerebbe imparare ad ascoltare il mondo con 4 orecchie, dell'uomo e della donna, a parlare con 2 bocche, ma lì è difficile, perché le donne usano 20.000 vocaboli al giorno, l'uomo arriva a malapena a 412, compreso AO, AMO e quanto da serve. Siamo diversi, ma alla fine le donne le sposi. Pa, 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 pa. Che l'uomo pensa, ma dovevamo andare al cinema? Pa, pa. È riuscito con 30 euro per andare al cinema e ti ritrovi sposato e 30 euro si è presi al parroco. Una donna quando sposa un uomo spera che quell'uomo cambi. Non cambia. Te sei sposata un bambacione, seppellirai un bambacione, perché questo è amico mio. Un uomo quando sposa una donna spera che quella donna non cambi. Cambia, perché quando sei fidanzato con lei, lei nell'intimità è una furia della natura, è assatanata, è una gramma, è una porca, è una... Che c'è il libretto del Kama Sutra sul comodino, gli balza le pagine, brava, questa posizione neanche io, brava, come te sposi le pagine si incollano, diventa la Bibbia, non apri più. È il demonio di prima, ora ha 2 calippi a posto dei piedi. Che tu dici, ma tu sto in camera da letto o in camera mortuaria, ma tu sono capito. E il giorno del matrimonio c'è una trasfigurazione, che l'uomo si sposa col tight, con lo smoking, lo stesso che te li metti al funerale, quello. Poi diventa mamma e devi vedere la mamma come tiene la casa, perché la casa è la famiglia, la casa è il marito, sono i figli. Poi si separa e devi vedere come tiene la casa. Le donne tengono la casa, fine. Un giorno mio padre mi ha portato su una collina e mi ha detto: guarda figlio mio, tutto quello che vedi un giorno sarà della tua ex moglie. Te se portano via tutto, però nonostante tutto le donne non puoi non amarle. Allora, io sono sposato da 25 anni con mia moglie, ho sempre parlato molto male attraverso la televisione di mia moglie, my wife in inglese, my wife, e mi rivolgo ai giovani, my wife. Chi non sa l'inglese non ride. C'è una forza molto grande che unisce l'uomo e la donna, può durare anche 30 anni, 40 anni, si chiama mutuo. No, si chiama amore, scusate. E la fase A dell'amore è bellissima, tu incontri una donna e fai: ma prendiamo una casa, ma che affitto, compriamola, sarà il nostro nido d'amore. Lei con degli occhioni grandi così, con le ciglia lunghe così, ti guarda dentro l'anima, con un filo di voce ti fa: l'arrediamo insieme? E con un filo di voce lei ti fa: l'arrediamo insieme? Ed è bugiarda, ha scelto tutto lei, ho pagato tutto io.
Ho fatto comprare una cucina color fegato di merluzzo, puzzava anche di merluzzo, la scelta lei l'ha pagata io. Nella fase A dell'amore è la fase più bella della vita, perché la donna è giovane, bella, la pelle suadente, poi si veste e non si veste, calze, pizzi, reti, sete, una libellula che svolazza da una stanza all'altra e tu cretino con retino che cerchi di prenderla. Questa è la fase A, torna nella stessa casa dopo solo 3 anni. C'è un cartello all'ingresso, qui non svolazza più un cazzo. E dal buio del corridoio vedi avanzare uno Yeti, un palombaro, sembra l'orso Yogi. C'ha delle ciabatte di gomma a piuma grosse così, sormontate da 2 leoni, 180 bottoni, che vuol dire intrombabile, e qui c'ha disegnati 2 orsacchiotti che ti guardano così come dire: ma come fai? Ma dove la trovi la forza? Si va avanti nella convivenza, la donna lavora anche come l'uomo, una sera torna a casa più stanca così: ah, ho passato una giornata difficile, se tu mi potessi un po' aiutare in casa a fare qualche faccenda domestica. Non lo fare, è una trappola. Qualsiasi cosa fai, la fai male e te lo rinfaccerà tutta la vita. Una volta lava i piatti, va a controllare e torna dalla cucina così, con un piatto appiccicato. Mi guarda negli occhi e mi fa: cosa fa? Telefona. Lo senti che non fa? E lo sai perché non fa? Perché l'ha lavato male. Ma andiamo a vedere un po' come è rifatto il letto. Andiamo. Gira intorno al letto minacciosa e controlla. Guarda lenzuola a destra, quanto hai lasciato. Andiamo a controllare di là. E questo delta? Andiamo a vedere un po' il copiletto. E ora ti faccio vedere come si mette il copiletto. Prendi un copiletto, non quello ufficiale, quello d'allenamento. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lo lancia, fa un tiro solo e azzecca il tiro. 0, 0, 0, 0. E poi, soprattutto qui al sud, molte donne rovinano tutto perché in mezzo al letto ci mettono la bambola. Che fa schifo. Io alla mia gli ho tagliato 8 dita, così almeno mi allontana gli spiriti maligni dalla casa. Buonasera, buonasera a tutti quanti. Bene signori, è arrivato un momento importantissimo dove faremo adesso una pubblicità progresso. Quindi aspettiamo degli attori professionisti. Papà Gianni! Papà Gianni! Buonasera. Buonasera. Io sono Gianni. Io sono Dario. E io sono Gianni, sì. L'ha già detto? Chi? Lei? Sì, Gianni sono, sì. Sì, ho capito. Buonasera. Buonasera. Senta, io stavo cercando un attore. Io sono Gianni l'attore. Gianni l'attore? L'attore tutto attaccato senza l'apostrofo. Perché? Un sacco non ne si mette. Se questo è un attore, io sono Robert De Niro. E io sono Gianni. E Robert De Niro. No, non sono Robert, era un modo di dire. Senta, lei si faccia conoscere meglio dalla gente, Sì, non lo so, non c'è quanti sono i componenti della sua famiglia, Sì, come è sì, composta. sono una bella famiglia. Una bella famiglia? Ho 2 fantastici Giannitori. Molto belli. Si dice genitori, vabbè, scusate. Mio padre si chiama Gianni. normale. Giustamente si chiama Gianni. Mia madre si chiama Gianna. La conosci? No, immaginavo, vabbè, comunque. E poi ho 7 fratelli. Sì. Ci chiamiamo tutti Gianni. Tutti così, Gianni, così tutti non ci confondiamo. Sì. ho capito. Abbiamo fatto pure un bellissimo film insieme. Sì, un film girato in Asia. E come si intitola? 7 Gianni in Tibet. C'era freddo, infatti non so la sciarpetta là. No, allora, senta, per favore, lei cosa ha fatto nella vita? Ha girato film? Faccio televisione. Ah, fa televisione. Io sono stata Uomini e Donne. Ah, Uomini e Donne, com'è andata? Con le donne tutto a posto, con gli uomini non c'ero abituato. Una nuova esperienza. Ah, ho capito. Quindi sei omosessuale? No, sono Gianni.
Senta, allora, o mi dice che ha fatto qualcosa di Sa interessante. fare di cosa? Fare le imitazioni. Poi. Ah, sa fare le imitazioni, attenzione. Imitazioni quelle difficili faccio io. Imitazioni Assai, impossibili. impossibili. Tipo, per esempio, che imitazione vorrebbe farci adesso? Posso fare tipo il ponte sullo stretto? Ah, attenzione perché Gianni ci imiterà il ponte sullo stretto. No, non hai fatto niente. E perché l'altro che hanno fatto? Scooby-Doo papà, te la pongo qua. Parapapà. Beh, allora lasci Ha stare. visto, ha fatto papà. No, allora, papà non si fa, lui è ballerino, se lo può Vabbè, permettere, fatto- lei non faccia papà, per favore. Sì, Mi papà. scusi cortesemente, piacere? Piero Dance, nice to meet you. Vuoi vedere chi sto te la metto io? No! Ecco, te la metto io. Nice to meet you vuol dire piacere di conoscerti. Piacere Gianni. No, sai. basta! Me l'ha detto piacere. Vabbè, mi scusi. Signor lei. Sì. Looky me. Sì. Looky me. Ondulatorio sussultorio. Ondulatorio sussultorio. Su. Eh? Su. No, no, Oh, stavo facendo una brutta figura, stavo facendo. Su. brutta Oh, che è successo? c'è freddo. Ma chi? Ma con chi sta parlando? Con Gianni Piccolo. Gianni Piccolo! Gianni grande l'attore, Gianni Piccolo il poeta. Sì, e magari ha scritto anche una poesia. Sì, il passero solitario. Molto bravo. Sì. Lui esce la sera, poi Esce da solo. poi torna. A mezzanotte chiudo, però se Non ci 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 riprovo. Ondulatorio. Su, quasi quasi. Ondulatorio. Su, sa ripiglio. Come no? Allora, Sta Prova con riprendendo. questo. Rotatorio. Vediamo votare. no! Allora, per favore, ce la siamo faccio, dobbiamo questo. fare una pubblicità, Devo votare. cortesemente. Allora, lei cosa Allora, ha io fatto? sono un grande ballerino. Si figuri che io sono un istruttore di danza del mentre. E cioè? Mentre io ballo, lavoro se ne fottano. Senta, lei, vabbè, ora magari vuole dire pure che ha ballato con qualcuno di importante. Io ho ballato con tanta gente importante. Sì. Si figuri che io ho ballato con Cledi. Vabbè. Che fa non ci Cledi? Vero. Ci hanno ballato. Questa sera ho portato una Sì. coreografia, Sì. una coreografia che voglio dedicare a lei. Sì. Allora cominciamo subito e tutti appresso a me. No, si dice dietro di me. A te che ti piace un cono. Il cono, ci piace il cono a lei. Ci piace. Senta, per favore. Il cono ci No, piace. aspetta pure lei. Allora, scusi, se a me piace il cono, a lei che le piace? A brioche. Gioscia. La brioche. Non si dicono queste no. cose. Vabbè, lasciamo stare. Ce l'avete una coppetta? Quella da €1, perché quella è il Non nocciolo. c'entra niente, sta facendo degli esempi. Vabbè, mi faccia vedere, per E allora favore. la coreografia Sì. è dedicata a lei e fa Sì. esattamente così. Vediamo. Quante sorprese ci riserva la vita, poi sono sai ma mi viu catozzita. Cioè, scusi, la mia ragazza. Non ho capito, può ripetere? Quante sorprese ci riserva la vita, poi sono sai ma mi viu catozzita. Non guardi a me, io sono single. È in poppetto, però, in poppetto. No, Invece molto impoppettare. Non si dicono No. queste. Non si fanno Sì, un queste poppetto. cose. Siamo in televisione, non è giusto fare Poppetto queste da cose. sola, allora. E questa sera ho portato un brano che mi ha portato all'apice del successo che Sì? voglio farle sentire. Ah, vediamo. E attention please. Sì. Accendimi la radio, mettami canzone, balla tutto il mondo, si chiama Ricky Bom. No, allora. No, allora. No, ma perché balla? No, allora, abbassa, per favore. Mamma nera. Bravo Gianni! Allora, no. Fermi, che c'entra Bravo Gianni se è la canzone di Piero Dance? No, non c'entra. Cosa c'entra Bravo non Gianni? c'entra Ma la niente. sa fare bene, la interpreta poi guarda. Bomarichi Bom. Bombardiera. Bomarichi Bom. Bombardiera. Bomarichi Bom. Bombardiera. Ondulatorio. Su. Bomarichi Bom. Su. Ondulatorio. Bom. Sosso nera. Si è confuso. Basta, Confondo. smettetela. Allora, senta, non mi è piaciuto assolutamente. C'ha qualcos'altro? No, non c'è nient'altro. Non c'è nient'altro, allora possiamo andare avanti e adesso faremo la pubblicità a progresso. Il titolo dello spot è Combattiamo l'omertà. Dobbiamo dimostrare che il siciliano è cambiato, non è quello di una volta. E quindi faremo le 3 scimmiette. Non vedo, non sento e non parlo. Tu sei non vedo, io sono non sento e tu sei... Gianni! Se l'hai dimenticato, beh? Giusto, lo È so. mancanza di potassio questo. Devi mangiare le banane, devi mangiare. Lo so che è Gianni, però non vedo, non sento e non parlo. Ah, la scimmietta. Le 3 scimmiette. Sì, lo so, l'ho studiato, il copione, tutte sono professionista io. Sì. Ricomincia, vai. Io sono non vedo. Io sono non sento. Io sono Gianni. No, allora,
È scappato. Non parlo, Ho sbagliato. mani in bocca e non fiatare. No, mi sono confuso, Mi mani in raccomando. bocca e non parlo. C'è È gente. molto facile, mani in bocca e non parlo. Io sono non vedo. Io sono non sento. Io sono Gianni e non parlo. No! Ho detto. Non devi aprire bocca, muto, o se sbaglia di nuovo lo faccio nero. No, meglio Celeste. Perché? Gianni Celeste. Mi piace, amico mio. Io sono non vedo. Io sono non sento. Ma oggi ho deciso di vedere e vedo una Sicilia che sta cambiando. Ma oggi ho deciso di sentire e sento una Sicilia che si sta ribellando. Ma oggi ho deciso di parlare e voglio dire una cosa. Io sono Gianni! No, fuori! Fuori! Bravo, grazie a Stavo già. Buonasera. No, non fate così, perché a me mi si dia. Già tutta questa strada per arrivare qua, a me mi si diano tutte cose. Proprio mi annoia, ma non mi scoccia, proprio mi scocciano tutte cose. Ma già da piccolino, proprio da piccolissimo. Tutti i bambini nascevano dopo 9 mesi, io nascevo dopo 1 anno. L'ostetrica che mi chiamava, esce, io no, mi scoccia, mi si diano tutte cose. Anche da ragazzino mi dicevano vieni in chiesa, c'è il coro, andiamo a cantare con il coro in chiesa. Ma a me scocciava proprio, mi annoiava. Dovevo imparare tutte le parole a memoria, no? Imparavo solo le finali. Polo a me mi scocciava, mi annoiava, mi scoccia. Ma anche in spiaggia, certe volte vedo gente in spiaggia col bastone che fa buchi, pare che deve trovare il petrolio, 10 minuti a fare un buco che poi per tirare il bastone devi gridare Excalibur, se no non esce. A me mi annoia, lo lascio là, mi porto solo il pezzo aperto. Sì, a casa c'ho 40 ombrelloni, tutti aperti. I bastoni sono tutti spiagge. Dovrei recuperarli, però mi si dia, mi annoiano tutte cose. L'altro giorno a casa avevo un ragno, gli volevo sparare il DDT, non l'ho trovato, ci sparava l'H. Non è morto, ma ora c'ha capelli favolosi, è sempre davanti allo specchio, sempre. Poi c'è gente pure che se ne va a caccia, ma comincia a butta, se ne vanno a caccia, c'è gente che vuole andare a caccia, si alza alle 5 di mattina per andare a cacciare i conigli, si mettono la mimetica, gli scarponi e corrono appresso alle beccacce ai conigli di mattina alle 5, ma va corcate, ma come t'annoia, vatti a coricare, niente. Dico vuoi andare per forza a caccia? Ci devi andare per forza, vai a sparare alle vacche, la vacca è ferma là, non si muove, ci puoi andare pure a mezzogiorno, nessuno ti dice niente, ci vai là col pigiama, tranquillo, con le ciabattine, vai vicino alla vacca, la vacca ti dà pure il tempo di fare il bersaglio, tu vai 2 metri indietro, ci spari, pa! E poi vedi che la vacca si gira, ti guarda e fa, ma come non ti si dia? Mi si diano tutte cose. L'altro giorno cercavo pure casa, avevo trovato una villetta, un amore, una villetta molto carina vicino all'autostrada, troppo vicina all'autostrada, talmente vicina all'autostrada che il cancello era proprio sull'autostrada. La villetta, un amore, l'unica scocciatura è che io dovevo uscire dal cancello a 140 km/h, se no... No, mi scocciano tutte cose, ma anche le ragazze che vedo in giro, mamma mia, mezze nude, ma come non ci annoia, come non ci si dia. L'altra sera in discoteca una ragazza è venuta da me tutta scollata, mi fa, ma secondo te questo vestito è troppo scollato? Ho detto no Gioia, si vedono solo un po' quei peli del petto, ma io peli sul petto non ne ho. Allora è troppo scollato il suo vestito, Gioia. Arrivederci, no, piano, non fate confusione, state seduti, arrivederci, ma come un visitino.
Caffè che mi ha fatto fesso a me, un gradevolissimo caffè. Oh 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 oh. Ho girato e rigirato senza sapere dove andare. Ma poi d'improvviso ecco scorgere in lontananza una toilette. Un'ora sola ti vorrei. Occupato. Fammi entrare per favore. È inutile suonare qui, non vi aprirà nessuno. Scusa, sai, non ti vorrei mai disturbare. Ma quanto tempo è ancora? Aspetta e spera che poi s'avvera. Dio, dammi la forza, fammi resistere. Mare, profumo di mare, sento che sto lasciandomi andare. Vieni fuori, Francesco. Buongiorno, buongiorno, io sono Francesco. Avanti prossimo, gli lascio il posto mio. Il mio posto è là. E adesso siediti su quella seggiola. E lasciami gridare, lasciami sfogare. Libero, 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 mi sento libero. Dove sarà? Tu non mi basti mai. Non c'è più niente da fare, ma è stato bello sognare. Ma che cosa mancherà? Vediamo, forse un po' di fantasia. Hakuna Matata, sembra quasi poesia. Hakuna Matata. Ma solo nei sogni gli uomini sono davvero liberi. È da sempre così e così sarà per sempre. Hakuna Matata. Skibidi wap pop pop, skibidi wap pop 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 pop. Signore e signori, buonasera. Buonasera. La politica, in apertura. Dopo il G7, l'ex premier Berlusconi, tornato ricandidabile, ha incontrato il presidente russo e sono venuti in Sicilia a fare gli onori di casa. Accomodate, mi prego, accomodate. Gli onorevoli Lupi, Lentini, Marziano, Telefono casa. Formica, San Martino Campanarone in donna. e l'assessore Gallo Afflitto. Musumeci Portavo pane, papà. ha accompagnato i due a vedere l'Etna in eruzione. Eruzione, la lava. La lava. Dopo hanno tenuto un convegno sul rapporto mafia e Stato. Lo stesso. Renzi chiede flessibilità per l'Italia e la Merkel risponde: potete mettervi così a 90 gradi. da oggi l'IMU si pagherà anche sulla pasta Barilla.
Perché dove c'è Barilla c'è casa. Cronaca. Cronaca. Una donna tenta di uccidere il marito sciogliendo una grande quantità di Viagra negli spaghetti alle vongole. Il marito se ne accorge perché... Gli spaghetti restano tisi e le vongole ci abbattono in mano. Curiosità. Curiosità. Perché il bue è contento quando si fa male? Perché si fa la bua. Se San Tommaso ci metteva sempre il naso... San Galeazzo. Vuoi visitare posti meravigliosi? Diventa ginecologo. L'amore non ha età. Il pisello sì. Quante corna ha un toro? Dipende dalla vacca. Quali cannocchiali si usano per avere successo con le donne? I telescopi. Quale calciatore non ha mai avuto una donna? Trezeguet. Cos'è nella filosofia cinese il Tao? Un taluto. E cos'è lo Zen? Guatteri Napoli. Se l'isolotto ha la forma dell'isola? La penisola che forma ha? Volete incontrare la donna dei sogni? Dormite di più. Fare sesso allunga la vita di 3 anni. Posso morire 3 anni prima. Se innestando un mandarino e un arancio si ottiene un mandarancio? Se innestiamo un buon bel moiombino, che... Prima di salutarvi, un breve messaggio promozionale. Non siete contente del vostro seno? No. Volete avere un seno più sodo? Nessun problema. Da oggi potrete averlo con... Tette biscottate della maialino bianco. Dai mari più puliti e incontaminati peschiamo i nostri tonni che arrivano freschi sulle vostre tavole. Da oggi nei migliori supermercati il tonno... Aspetta. Ma che tonno è? Tonno insuperabile. Grazie per la vostra cortese attenzione. Per oggi è tutto e buona visione del film L'uccello predatore. Signore e signori, buonanotte. Buonanotte. Mio nonno soffriva di Parkinson, mia nonna soffriva di Parkinson e mio nonno prendeva per culo mia nonna perché tremava di più. E mi diceva: Albè, chiedi un bicchiere di latte a nonna che ti porta la ricotta. Invece mia cugina non può avere figli, non perché ha problemi clinici, ma perché è brutta, non sa la tromba nessuno, mia cugina. Mia cugina è proprio brutta, ma proprio brutta proprio. Quando è nata, non hanno dato uno schiaffo sul culo a mia cugina, hanno dato un cazzotto in faccia a mia zia, perché era proprio brutta proprio. Quando mia cugina è uscita da mia zia, l'ostetrica l'ha vista e appena l'ha vista ha detto: signor, secondo me è cruda, rimettiamola un quarto d'ora dentro perché era troppo brutta. Da piccola non assomigliava né al padre né alla madre, ricordava ancora lo spermatozoo, proprio brutta proprio. All'asilo la scambiamo per bidello, proprio brutta. A 15 anni pensavamo non sviluppasse, invece ha sviluppato. E mia nonna ha detto: corri, portala a coppia che questa peggiora. Sbrigate. E l'ho portata sulla cassa insieme a tutte le zoccole. Dico, qualcuno se la caricherà. Era l'unica che pensavano che aspettasse l'autobus, proprio brutta proprio. L'ho portata a un'orgia, gli hanno fatto fare l'arbitro.
Brutta lei la madre, mia zia è più brutta di lei. Mia zia è un cesso pettinato, mia zia è proprio brutta proprio. C'ha pure la forfora, quando si gratta la testa arrivano i piccioni. Poi mia zia c'ha un alito, gli puzza l'alito da morire. Una volta ha starnutito in macchina, il navigatore ha detto fra 400 metri scendo. Brutta com'è, si è sposata 5 volte, con 5 ciechi. Che tutte e 5 l'hanno lasciata perché un amico che ci vedeva gli ha detto che era troppo brutta. Mo c'è il sesto marito, mio zio, io me lo chiamo zio, sono sposati da anni. E mia zia soffre d'asma e quando soffre d'asma respira così. Oh, oh, oh. Quando respira così mio zio mica l'aiuta, esce fuori in giardino e si fa vedere dai vicini. La state a spiegare? Invece c'ho mio zio Porello che non può camminare, per farlo camminare lo aiutiamo col bastone, lo colpiamo dietro i reni quando passa, poraccio non muove più né braccia né gambe, sta tutto il giorno seduto sul divano davanti alla televisione. Mi fa una pena, so 3 anni che sta così, bloccato davanti alla televisione. Ieri io l'ho accesa. Grazie. E questo è un argomento nuovo. Negli anni 60-70 in Inghilterra nasceva, in Inghilterra o in America, adesso non ricordo, il grande concerto di Woodstock. Era America? Era America, vedi che mo mi sono fermato. Ero sempre in America, il grande concerto di Woodstock, dove ci stavano i più grandi gruppi rock mondiali, no? A livello mondiale. E noi contemporaneamente che teniamo? Un festival di Sanremo. Ma vi rendete conto? La domanda non è chi è, la domanda è perché. Quest'anno c'è stata la 69esima edizione del Festival di Sanremo, tra gli ospiti big Ornella Vanoni, Patti Bravo e Loredana Bertè. Secondo me è stata l'ultima occasione per partecipare a un 69. Cioè questo, ma io ho fatto i calcoli, 222 anni in 3. È anche vero che Pippo Baudo 222 anni li fa da solo, va bene. Ma nell'esibizione, la prima serata di Patti Bravo, e si è presentato con i capelli rasta, l'orchestra non partiva. E che era successo? Il cordo della chitarra si erano impicciati in dei capelli di Patti Bravo. E in capo teneva una partita di Shanghai. A fine esibizione ha dichiarato che lei parteciperà fino alla 100ª edizione. I fan di Patti Bravo non sanno più quando hanno tene. All'ultimo concerto l'hanno salutata così: e dici che non vuoi morire, e dici che non vuoi morire. Poi tra le altre indiscrezioni, Virginia Raffaele, dietro le quinte dell'Ariston, a un certo punto pare avrebbe invocato il diavolo. Ha pronunciato per 5 volte Satana, ha fatto Satana, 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 Satana. Oh, ha funzionato. 30 secondi dopo è uscito Loredana Bertè. Ma che vuoi da me? Ma che vuoi da me? Ma che vuoi da che vuoi? Un nome e cognome che ti ha fatto i capelli. Un altro ospite esagerato è stato Antonello Venditti, che ha cantato come al solito Notte prima degli esami. Sono 35 anni che canto Notte prima degli esami. Antonello, ma quante ipotesi state bocciate? Tra la giuria del pubblico mi pare che ci stava Joe Bastianic, il cuoco, perché hanno detto che Sanremo quest'anno è un magna magna. Il volo è arrivato terzo, ma quello non già lo sapevo, perché tanto l'Italia sta sempre in ritardo, non è quello il problema. Però loro qualche anno fa hanno vinto il Festival di Sanremo, ricordate quella canzone grande, grande amore, dimmi che mai, che non mi lascerò mai, dimmi chi sei. Cioè, grande amore e tu mi dici dimmi chi sei, non sai manco come si chiama. Cioè, certe volte non si regolano. Nell'ultima serata finale, Arisa, lo sapete, c'aveva 40 di febbre. 40 di febbre. La canzone come si intitolava?
mi sento bene. Ari, qualche tempo fa eri più sincerità, i baci in corsa, le calze a rete, gli inviti a cena per fare l'amore, la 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 la, sincerità, sì, sinceramente Ari, non ti illudere, ma io se vengo a cena con te è solo perché tengo fame. Achille Lauro, nome molto originale. Achille Lauro, non si capiva dove finire Achille Lauro e dove cominciavano i tatuaggi. Non si è capito se è Achille Lauro che si fa i tatuaggi o i tatuaggi che si fanno a Achille Lauro. La cosa sicura è che Achille Lauro si fa. Pace! Ai! Mi hai rotto il tallone d'Achille! Mi hai rotto il tallone d'Achille! Non ti ho rotto il tallone di Achille! Sì che me l'hai rotto! Allora perché piangi? Mica il tuo, si è d'Achille! Ah, non è il mio! È di Achille! Mica che sognofoso! No, dobbiamo imparare a parlare in italiano. In italiano si dice sono fatto. Sta di fatto casognofoso. E poi è lui che è un cretino. Mi maestro, ogni volta mi insulta, ma lei niente può fare. E che fare mi c'è sciarriare? Maestro, ma poi sciarriare e litigare. In italiano si dice non posso concludere una conversazione attaccando briga. Allora ammazzalo. E perché? Perché in italiano non lo so dire, non c'è andata a scuola. Maestro. E invece se imparate a parlare in italiano vi porto in crociera! Bello! Mare, profumo di mare, in crociera io voglio fumare. Fumare nel mare, insieme nel mare. La picchiamo male. Appena arriviamo in crociera mi piglio subito un cocktail di benvenuto. Io mi piglio subito un caffè. Ma tu non ne bevi caffè? Vabbè, allora me lo butto di sopra. Bravo. Io invece mi prendo una bella bevanda rilassante, un tè. Al limone? No, all'erbe, rilassante. Maestra, e lei? Io mi prendo subito acqua e zucchero. E perché? Perché non ce la faccio più, la pressione è bassa. Per favore. La pressione è bassa. Alzagliela. Bello, come la pressione? Si è alzata. Grazie. Pochi minuti. Grazie. Comunque la crociera è bella perché c'è pure la palestra. Bello! Siccome si mangia dobbiamo fare la palestra. A me piace per esempio a me piace il tapirulance. Che cos'è il tapirulance? Quello che prima corri e poi te lanzi. Ok. Io una volta ci sono stato un'ora, poi mi facevano male le gambe. Io una volta ci sono stato 2 ore e poi mi facevano male le gambe e i glutei. Bravo. Io invece una volta a Dilettanti ci sono stato 3 ore e mi facevano male le gambe, i glutei e tutta la parte o colo. Maestra, lei c'è stato mai sul tapirulance? Io una volta ci sono stato 78 ore. 78 ore e poi? E poi addomavo. Maestro. C'è stato 78 ore e poi l'ha acceso. Mica che sognofoso. No, si dice sono fatto. Mica che sogno fattofoso. E poi la sera ce ne andiamo in discoteca. Bello! A me per esempio mi piace, voglio ballare la salsa. Io invece voglio fare gli anni 80 perché so fare Michael Jackson. Io invece voglio fare il ragazzo immagine. Minchia tu immagine. Maestra, e lei? Io mi appoggio nel palo. Vuole ballare la lap dance? No, stai scoppando un tiro. La pressione, di nuovo. Alziamo la pressione. Grazie. E poi si tenga qui. Ora l'ho capita, sta cadendo a terra. Sto cadendo. E adesso
Adesso vi lasciamo con una massa. Sì, facciamola tutti insieme, dai. No, fatemela fare solo. No, la facciamo tutti insieme. Siamo un fatemela gruppo. fare solo. Professiamo adesso vi l'amore. lasciamo con- No, dai. venga pure le Ce l'ho sempre sognato davanti a tutto questo pubblico fare la... Dai, però la facciamo insieme. Un, due, tre, stella! Ti sei mosso! Maestro! Oh, piano, mi si abbassa la pressione. E se non ti puccia fa nottata, perché io non me la sento. Io ho impegni. Che impressione. Oh! Tu non ti sei mosso. Mica sono bloccato. La vita è una, non fumatevela tutta. Passatela! Pace! Ciao Sazzino Maracanã! Noi nella strada non è che guardiamo soltanto le macchine, guardiamo anche le persone. Li guardiamo, le mode ormai tutte che è griffato. C'è gente che ormai se uno non c'ha il cane non è nessuno. C'è tutti questo cane che camminano, tutti che trattano il cane meglio di come trattano il marito alcune. C'è una cosa veramente, c'è il cane. L'altra volta in via Etnea c'era un'anziana che stava camminando, uno col cane, un barboncino col fiocchettino, i peluche sotto i piedini perché il cane si sente freddo. La signora è scivolata e caduta, io con la macchina mi sono fermato e ho detto mo l'aiuto, è passato un altro signore, invece di aiutare la signora si è abbassata a guardare il cagnolino, fa ma che eleganza. Ma come riesci? Ma come riesci tu che c'è l'anziana per terra? Che quella signora anziana era mortificata per terra che guardava la scena, si è girata dall'altro lato e ha fatto bow, che poi l'hanno aiutata. Io non c'ho niente contro i cani, solo che a mio padre gli avevano regalato 3 levrieri afghani, 2 si sono fatte esplodere in salotto. Io c'ho gli acari, perché gli acari metto 2 tappeti. I bambini dicono papà non si vedono, però amore lo senti. Senti guarda come ti diventa rosso, lo senti. Papà ma almeno il criceto è piccolino, 2 anni e mezzo dura. Campa 2 anni e mezzo, lo puoi fare lo sforzo. Ho detto al bambino vabbè dai andiamo a comprare il suo criceto. Siete al negoziante, il bambino ha visto papà quel criceto, tu un attimo. Tu senta quanti anni hai sto criceto? 2 anni e 2 mesi. Minchia lo prendo. Il bambino mi ha detto papà prendiamo la gabbietta amore per 3 mesi. Poi hanno voluto il maialino, ne ho preso 1 chilo, siamo in 3, poi lo butto. Le mode sono quelle proprio che ti soffocano. C'è gente che... i vegani. Allora tu sei vegano, giusto? Non girare col cane. Ti gli un bel vitello col guinzaglio, passeggi, uno ti guarda, ti vede col vitello e dice è vegano. Stavamo mangiando a casa mia, a casa di mia nonna, eravamo 52 persone a Palermo. 52. Ormai le famiglie numerose in Sicilia non ci sono più. Mentre stavamo mangiando mio fratello si è alzato e ha detto scusate vi devo dire una cosa importante. Mia nonna ha detto vuoi vedere che di un uomo incinta la moglie, lui ha 7 figli. Mio fratello l'ha sentito, ma guarda che ti ho sentito, devo dire una cosa importante. Sono diventato vegano. Mia nonna l'ha guardato e ha detto e si guarisce. Nonna è uno stile di vita, ad esempio Cettina è fruttariano. Sai che è fruttariano? Quello che mangia la frutta, non dall'albero, aspetta che cade. Mia nonna ha preso la guantiera di frutta, l'ha buttato per terra e ha detto Cettina, ma fanculo, mangia. Mio fratello non mette più la seta, perché per fare la seta dice che i bachi vengono cotti vivi. Mia nonna gli ha detto, ma perché le aragoste che ti sei mangiato l'altro ieri che fa l'abbiamo sedate? Senti, noi non ci conosciamo, però ci siamo parlati in Facebook. Allora questo incontro deve essere risolutore. Abbiamo fatto quasi sesso virtuale, ora lo facciamo per davvero. Va bene? Sto scendendo da casa e ci vediamo sotto casa mia. Sono emozionato, scusami. Scusi. Buonasera. Buonasera. Un attimo soltanto. No. Un attimo soltanto. No, mi perdoni,
Devo andare. Ho capito, ma dico un attimo soltanto, abbia pazienza. E non scappi via così, non la mangio mica, scusi. Lei è il signor Lamantini? Esatto. Che piacere. Guarda, è veramente un piacere conoscere. Mi sembra quasi di aumentare la mia cultura. Ho capito, lei è il rappresentante di enciclopedia. Enciclopedia non mi interessa, guardi, io ho da fare, ho una cosa importante da fare. E già l'enciclopedia ce l'ho, c'ho la Ceccani. Signor Lamantini. Lei domani viene, mi compro la sua e i cani sono qua. Questo va bene. Ma questa che lo facciamo? Signor Lamantini, scusi, io non vendo enciclopedie, anche perché i libri poi accumulano polvere. Ah, lei è il rappresentante di respirapolveri. No, allora, respirapolveri, perché respirapolveri sa, respira e poi la butta. No, aspira. Allora, io ho una Guardi, io non vendo aspirapolveri. Mi ascolti, non vendo aspirapolveri. Ma benedetto in Dio, mi dia ascolti. Benedetto in Dio, evangelista, dobbiamo pregare, preghiamo domani. No, signor, si calmi. Lei rappresenta una testata nel muso, ce la sto dando. Signor Lamantini, si calmi. Dove sta andando? Lei è maschio. Voglio dire, si direbbe. Lei è maschio. Certo. Lei conosce Facebook? E i social? Sì, conosco. Mi sono conosciuto su Facebook con una ragazza, deve venire e dobbiamo fare la guerra. Bravo! E ce la fa ancora? Ancora? No, perché no, per dubitare. Che scherza, quando io mi prendo la pillolina è per calmarmi. Addirittura. E dove avrebbe intenzione di portarsela? Ma io penso che me la porterò in montagna, sa, l'aria di montagna. No, in montagna? Sì. Ma che dice? No, c'è un freddo cane. Ma mi ha guardato bene, sono una roccia, un uomo d'acciaio. Quando io vado in aeroporto mi suona sempre il detector perché sogno io l'acciaio. Sì, ho capito, ma lei c'ha una certa età. Ma quale certa età? Si guardi la sua età. Io aspetto sta ragazza. Mi chiamano la salute. Quando la salute mi incontra mi dice che mi sento male. Ma lei è single? No, marito sposato. Signora, lei è maschio, 30 anni di pasta con i fagioli. Ogni tanto pasta col sugo si deve mangiare. Certo, ha ragione. No, ascolti, guardi, la lascio andare via. Però prima di andare via, permettetemi presenti. Io sono il dottor Mancusi, sono il medico fiscale. Sono venuto perché lei ha dichiarato di essere ammalato e di stare a casa. Io qua c'ho il certificato. Mi sento male. Che c'ha? Che c'è, signor Lamantini? Che c'ha? Meno male che è venuto il dottore, stavo andando all'ospedale. Come? Come l'ospedale? Mi sono sentito male da morire. Ma lei non stava andando con la ragazza di Facebook? Ma quale ragazza di chi è un'infermiera? Come? Un'infermiera che dove? Ma che ha? Ma siccome lei. Scusi, ma lei non ha detto che andava in montagna? Ma andavo in montagna per pigliare un po' d'aria. Non posso respirare. Ma dice che lei è fatto d'acciaio. Che mi sento male. Ma lei non è fatto d'acciaio. Ma quale acciaio? Io ho ferro felato. Siccome lei ha detto alla ragazza la pillolina, si calma. Ma quale pillolina? Io non ce la faccio più. Ma poi lei è il ritratto della salute. Ma quando sto malissimo. Non ha neanche la febbre. La febbre, la signora di sopra mi ha detto che fa, lo spegne il riscaldamento. Ed era la mia febbre. Signor Lamantini, faccio andare. Bisogna essere seri. Lei ha dichiarato di essere ammalato e invece non lo è. Lei deve avere rispetto per le persone che si alzano ogni mattina e che vanno a lavorare, perché quelle persone, nonostante stiano male, vanno a lavorare e lei ha mancato di rispetto a queste persone. No, ci prometto che domani vado a lavorare. No, lei va a lavorare ora subito. No, ci vado domani, oggi. No, oggi è niente. Oggi è niente. Non lo faccio per me. E per chi? Per quella creatura che ho addosso. No. Lei non va da nessuna parte. Lei deve andare a lavorare. La ragazza che aspetta, la ragazza non ha importanza. Chiudo un occhio. Non chiudo niente. Lei sta qua e. Totino, sono io, Francesca. Totino. Che sei schifo? Ma. Totino? No, io sono il dottor Toti Mancuso. Totino, sì, se vuoi, sì. Posso invitarla a cena stasera? Volentieri. Sì. No, Totino sono io. Sì, Lamantini, si riguardi, Io alla ragazza ci penso io, la porto a cena. Lei si riguardi, guarda, stia a casa. Dottore, mi verrebbe di dirle cornuto.